congressi dovrebbero avere l'occasione di discutersi come questo qua, l'amico, come si chiama, San Martino, fa un'Accademia Nazionale della Politica e in quell'Accademia, in quei corsi si parla solo di politica, ci si racconta di quello che è stato la Sicilia, di quello che sarà, di come si potrà fare. Il problema è quello nostro principale oggi. Si parlava, Pippo parlava prima di rivoluzione culturale. La rivoluzione culturale noi la possiamo fare in un solo modo, facendola tutti i giorni, come noi la facciamo all'estero. La rivoluzione culturale sa da dove nasce, non dai siciliani in Italia. La rivoluzione culturale, mi dispiace per voi dirvelo, che da anni partecipa a diversi congressi, nasce dai siciliani all'estero. Perché non solo sono stranieri all'estero, ma sono ancora stranieri quando vengono nella propria terra, quando quei siciliani come me che vivono all'estero ricordiamo ai tanti siciliani che sono siciliani ma loro non si sentono più siciliani, si sentono italiani. Questo è il discorso. E quando io l'altra volta incontrai